Ora intanto brilla e ti guarda e ti sorride, hai visto? Tu fai l'acqua. Io faccio tutto tranne la pinta, ok? Sì. Che caldo, soffocante. Farò una passeggiata nel bosco. Vicino al fiume farà un bel fresco. L'acqua è limpida. Ah, se faceva un bosco. Stai attenta a non bermi. Stai attenta a non bermi. Ma chi sta parlando? Sono io, l'acqua del fiume. Sono io, l'acqua del fiume. Fermati, non riesco a vederti in faccia. Per vedermi devi prendermi un bicchiere. Un bicchiere. Mi presti un bel bicchiere? Per farne cosa? Per farne cosa? Per vedere bene l'acqua. Eccolo, eccolo. Finalmente ti vedo. Io sono la pimpa. Ciao, pimpa. Ciao, pimpa. A te. Ero stanca di correre nel fiume. Ci credo. Va fortissimo. Andiamo a riposarci. Bene. Bene.